Il verde urbano Il verde urbano è una componente fondamentale di lotta al cambiamento climatico e per ridurre l'inquinamento, quindi molta è l'attenzione ai piani per l'adeguamento climatico rendendo protagonisti anche gli alberi, la piattumazione di nuove specie più adatte ad assorbire anidride carbonica e anche ad abbellire la nostra città.